Fede ma allora ti piace proprio avere a che fare con i Lucky Block se mi costruisci quel bellissimo zombie gigante fatto tutto di... Addirittura due tipi di Lucky Block diversi Fede ma quanto ti piacciono da 1 a 10? Me ne vado, me ne vado Troppo Sei tu che trasformi le mie costruzioni, Steffi Io non lo volevo fare neanche questo video Perché ogni volta mi costringi con l'inganno a fare... Ma dimmi che non è troppo carino Carino è carino, certo, non lo metto in dubbio però Ok, questo è già un passo avanti Tanto carino quanto fastidioso Quello è vero Abbiamo addirittura due tipi di Lucky Block, Steffi Che ci sarà nei Lucky Block del futuro, giusto? Esatto, sono dei Lucky Block del futuro Teoricamente sono solo armature, armi e cose positive Fino a un certo punto Ah, quindi va bene, no? No, perché sono talmente futuristiche Cioè mi dici che ci sono belle armi, belle armature Sì, però tipo magari... Ah, ok, capito tutto Un po' in quello... Sì, ok Ha capito, ha capito Anche voi consulini credo che avete già capito il linguaggio di Steffi Molto interessante Allora... Allora, da dove si parte? Io parto dalla sua testa? Sì In alto con i blocchi? Ma abbiamo dei blocchi, Ferre? Sì, io ce li avevo nella cesta, no? Mi sono dimenticato di prenderli? Vabbè Può essere Forse se no mi divido a metà, adesso controllo Non lo so, forse mi sono dimenticato io No, Steffi, sono già in alto! Ah, sì, mi sono dimenticato Ok, meno male Colpa mia Ok Come sempre, figurati se... Potevi farmi una scaletta anche a me? No, non ho fatto una scaletta Ho fatto una torre, dai Era lungo fare la scaletta Sprecavo un sacco di blocchi Eccomi Andiamo? Sì Ok, una spugna Ferre? Eh, dimmi Per caso è enorme? Sì, oh mio Dio, Steffi Ce n'è anche al contrario Che mi sono messa a questo? Ma che cavolo hai? Ma sei un Iron Man? Non lo so, era un elmetto che trocca Allora, beh, raga Questa spada credo faccia di più, no? Attack damage, sì Ok Cosa? Dei pesci dorati ho trovato Goldfish Cosa sono? Si è distrutto tutto qua Vabbè, questa è inutile La spacchiamo pure Aspetta, dei pantaloni strani Ok Ferre Mi danno forte Chiedo perdone in anticipo se fa... No Sei combinato? Ah, no Pensavo facesse casini Invece tutto a posto Ok, a posto Ho trovato un cuore enorme Ok Ok, guardami Ma... Le sono incastrata Perché non so perché a me i Lucky Block Questi Come quelli di Google Anche io ho un cuore enorme Lo vedi? Anche tu hai un cuore enorme? Sì Heart Che fa? Hai un cuore Steph T'ho visto No, non funziona Peccato Che sono ste robe che sto trovando? Quality leggings Fusion helmet Sharpness boots Te l'ho detto che c'avevamo roba strana Cosa hai cliccato? Era tipo un... Come si dice? Un boomerang di TNT Quindi se l'ho tirato addosso Perché volevo provarlo Mi ha fatto male Ho trovato un mistiale Sia il cuore che il corpo Ok, va bene Ok Aspetto, ho trovato... Ah, questa è una pala Guarda, Steph Cos'è quella spada? Puoi prendere un attimo quella spada? Se ci riesco... No, perché mi incastra Ferre si incastra Io non so perché le ha questo bike È come? È come se fossero fatti di calamita Capito? E quindi è molto strana Cavolo, l'inventario è strapieno Ma ho trovato una spada bellissima Ferre Dimmi Guarda Eh vabbè Più bella la tua Vero? Più bella la tua, sì Mi dispiace Ok, allora Continuiamo Continuiamo Ovviamente al momento Sembra tutto rilassante Pacifico e bello Ma fra poco arriviamo ai lucky block normali Che ci devastano Ovviamente Allora, buttiamo Buttiamo Smettetela di incastrarvi Vabbè Io distruggo Questo coso Cos'è ad esempio? Cosa? Ho trovato cose strane stesse Oh, sì Mi ho lanciato e sono morto Ok Ti rendi conto che se continuiamo così Tra due ore siamo ancora qua, sì Sono avrà caduta sotto Oh mio Dio È pieno di creeper che stanno esplodendo Perché è pieno di mob qua? Come hai fatto a trovare dei mob? Non lo so Dovevano essere pacifici Sono entrata sotto Praticamente quando finisci la testa Entri nella maglietta E adesso sono finite nei pantaloni Ok E non so se Cioè Potrò riuscire Vabbè costruisco un po' Me ne vado Ma cioè Hai quindi errotto dei lucky block E hai trovato i creeper? O sono comparsi i creeper con i lucky block? Sono comparsi No Penso siano apparsi Dentro il corpo dello zombie E basta Steph, sinceramente Non ho aperto lucky block Li ho trovati così Ok Mo sto facendo parte dei lucky block normali Ed eccoli Eccoli qua Eccoli qua Che si inizia a morire Due ne ho fatti Steph Di lucky block normali Due ne ho aperti Ehm Allora Mo dove sono? Tutto a posto Sono Siamo qua insieme Fede Guardate che fortuna Stavendo con il lucky block Non mi sta capitando Non l'hai brutto Tutto te Mi sto facendo tantissimi Ah io voglio finire il testone Non li voglio più vedere Questi del futuro Ma ho qualcosa che mi dà fortuna Raga È impossibile No Non è che qualche pozione Qualcosa Non lo so No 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 Non mi far cadere Non voglio cadere Ok Credo sia finita Finita? Ok a posto No raga vabbè Così ho ancora più fortuna Non sono morto Che ti sta succedendo? Sono caduto Ma sono caduto su dell'acqua Che era appena caduta insieme a me Cioè io mi ho fatto teleport su di te Nel momento in cui sei caduta Sì perché? Perché non volevo risalire E quindi ho detto Grazie Mi sono spostata dall'acqua Ho detto vabbè Perché poi arrivado su Sta diventando come potete vedere Un bel casino Io vado a finire la sua testa Perché altrimenti questa cavo di testa Non la finirò mai Sì sono d'accordo Tu pensa a qualcos'altro va Qua mi ci arrangio da solo Non ti voglio com'è Ma che ti vuole? Non lo so Tu Allora a che punto siamo? Alla maglietta no? Al torso? Io ho fatto un braccio Del torso Cioè sto facendo un sacco di roba Ma tu sei completamente inutile oggi Ma se l'ho fatto tutta questa parte qua Che vuoi da me? Cosa hai fatto? Non hai fatto nulla Imbecine Cinque blocchettini ha fatto Da quando hai iniziato Sta qui Completamente inutile Un'ascia Non hai nulla nella vita tu Questa è bella Però ho trovato una bella chestplate Stef Bellissimo Ok Un sacco di belle spade Stef Guarda Vabbè ma spade qua che sto lasciando per terra Giganti Cioè sono tantissime Però io ne ho già una forte Mi sembra Ecco qua di nuovo l'embil in testa Ma non muoio Perché l'armatura è forte Non mi freghi È finita Ok Allora raga Io faccio Che mi tengo in questa cesta Le cose che reputo un po' più utili Anche io E il resto mi sa che me lo distruggo Questo Tipo questo lo voglio Questo sono utili Questo secondo me è fortissimo Infatti Il cuore me lo tengo Perché è bellissimo È perché altrimenti Non sfrutto le cose fortissime Che ci può dare Questo è un quanto Strabello Il latte può essere utile Io mi deposito queste Che secondo me sono utili I blocchi che magari Ci possono riservire Teniamo anche questi Sempre allo stesso senso Steph Ma sei geloso Adesso Cioè Per la mia armatura Perché Perché è bellino Allora tu volevi far vedere le armi E io ti faccio vedere il coltello gigante Steph Mi sono confuso Cos'hai con me Ho buttato tutto Anche la mia spada Addio C'è anche quello che è in mano E beh sì Sì Dovevi buttare Sì Povero Steph Non ne aveva mai bene una Non so Povero Steph Ho un cervello rotto però eh Sì C'è proprio rotto Un pochino Steph Ma Ai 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 Povero Steph La buttiamo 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 Ma io devo buttare tutto a mano Cioè non so cosa sia peggio Ok C'è talmente tanto loot Raga Che sono di nuovo pieno Guardate Ovviamente Allora Facciamo Tipo Cosa ne so Ma questa destra è una bella Questa è una bella spada Che cos'è No Steph ci manca un botto Cosa Perché stiamo andando così lenti oggi Perché sono molti Secondo sono tipo il doppio Ah in effetti non li abbiamo contati stavolta Sa quanti sono Già L'altra volta erano 808 Questa volta non me lo ricordo Non li abbiamo contati Sto bene Sono molti di più però Ma sono più tanti Sì Sì Quello è proprio palese Il fatto è che io non ho più blocchi Per andare in giro Quindi dato che tu hai distrutto praticamente qualsiasi tipo di co Ciao Steph Dove mi hai incastrato? In un brutto posto? Sì Qualunque posto vicino a te è brutto Steph io ho tantissimi cuori Non morirò mai Capisci? Ci metto una vita Io ho peggio di te Che triste fine La posso rovinare ancora di più? No sono già morta Steph Mi dispiace Scusami Pecco Ecco qua Mi è finita la fortuna Non so se è peggio non morire con gli anvil O morire Perché se non muoio rimango incastrata in te Eh vabbè ma riesci a Gast stai zitto Che è sta roba È il Gast che è arrabbiato Direi che è arrabbiato Che noia Oh deve sempre far casino Cos'hai combinato esattamente Non sono io Ero ferma Ma con un anvil in testa Che vuoi da me C'è un'esplosione più lunga Steph ascolta Io te lo devo dire Questi lucky block del futuro Fanno schifo Sono tutti buggati Quindi non te la prendere come Io sono attaccata ai lucky block Che funzionano su di me Come se fossero delle calamite Non posso fare nulla Ma perché quello sei tu rotta Vabbè No è il gioco rotto Guardate raga Quanti ne spacco qua dentro Guardate Non ce la faremo mai Mi conviene di ammazzarmi Poi è pieno di acqua Ormai sembra un dropper Però al contrario Se vuoi morire ma non ci riesci Esatto Tu la devi smettere Siamo proprio in alto mare Vabbè È in altissimo Allora Facciamo così Poi faccio così Poi vado qua Poi faccio così Sbatto su quel vetro Salgo qui sopra Spacco Spacco È una questione d'onore Tu ti sei chiaramente arresa No Steph Al destino Tu non hai ancora capito Che io non posso camminare Guarda Anche adesso sono attaccata A una zucca E poi cado Quindi questa è la mia fine Cioè anche le zucche Ti attraggono Mi attrae tutto adesso Mi hanno buggato tutti i blocchi E io ogni volta che ho dei blocchi vicino Rimango appiccicata con i blocchi Cioè per quello non è molto divertente Per me Steph Capisci? Per me sì Sono sempre appiccicata a un blocco Che devo fa' Per me sentire questa storia Basta con questo buco Questo è perché stavo ridendo Mi tocca colpa delle zucche È tutta colpa delle zucche Mi è tutta colpa delle zucche No ma quelle mi erano utili per salire Mi interessa Steph Comunque non ci manca neanche tantissimo Delle gambe No lo so Però sì anche per me è snervante Accidenti Poi non sono morto E infatti guarda È più difficile schivare l'acqua Che starci Davvero eh Allora Fatemi vedere un po' Vai a vedere cosa c'è Aspetta voglio vedere pure io Allora Qua non c'è più nulla E quindi Cioè la testa Le braccia Il corpo Le abbiamo sconfitti Non sto più attaccata Che bello Manca praticamente un pochino Di gambe qua Vedete Che però raga È tutto acqua Vedete Manca un pochettino qua Che poi neanche chissà quanta roba Quindi noi facciamo spiegare tutto Non è mai successo nulla No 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 beh con quest'acqua Sinceramente non mi aspettavo Che il lucky block del futuro Avessero solo acqua Ciò che succede Sotto l'acqua Sotto i pantaloni Rimane sotto l'acqua Rimane sotto i pantaloni Eh oh È così Addio zombie Dai erano davvero pochi Mancavano i piedini Hai visto? Sì Perché qua poi non ce ne sono È vero È vero Qua non c'è più nulla Io li avevo fatti qua Non c'è più nulla Quindi raga Dai ci mancavano 50 lucky block Ma 50 tonnellate d'acqua Dai va bene così Ma è scomparso ufficialmente no? Sì Sì Cioè ha lasciato un casino Ha lasciato pezzi di pantaloni È un disastro di acqua Esatto Totalmente Però ce l'abbiamo fatta Allora dai Io direi che ci possiamo fermare così È stato molto più faticoso dell'altro Questa volta ci abbiamo messo tipo 20 minuti No 25 25 E dire che comunque I lucky block del futuro Dovevano essere anche pacifici Ma a fine hanno creato più problemi che altro Esatto Come purtroppo mi aspettavo Prossima volta cerco di lucky block Un po' più Cattivi Ma almeno Che non rompono le scatole Esatto Secondo me potrebbe andar bene Vai Steph Lancia i lucky block Che poi esploda A me è andata a peggio del previsto Sta roba Ce l'ho usata un sacco di volte Non aveva mai fatto questo Va bene Steph È tutto a posto Sì Non usare mai più quella roba Qua sotto compaiono altri video Iscrivetevi al canale E cliccate la campanina Se ancora non avete fatto E ci vediamo in un prossimo video Ciao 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 c'è Ciao c'è